30 allo start 15 10 5 4 3 2 1 dai 100 sinistri sinistra 3 aggancia fango aggancia fango per destra 3 più sale 30 3 più sale 30 aggancia destra 3 più tossata apre 4 più 50 no sinistra 3 più esce su dosso 200 no destra 4 meno tieni no destra 4 meno tieni 30 aggancia poco destra 3 meno asfalto 3 meno asfalto per sinistra 3 più si apre 5 30 dosso dritto 50 destra 4 più in sinistra 5 50 frena destra 3 più aggancia 100 100 sinistra 4 chiude 3 alla chiesa tieni 4 chiude 3 alla chiesina tieni attenzione 30 destra 3 più destra 3 più 50 aggancia destra 3 più per sinistra 4 più 50 frena destra 4 più asfalto in subivio sinistra 2 sinistra 2 subivio subivio sei meglio 30 sinistra 3 più esce su terra 50 aggancia destra 4 meno 30 sinistra 5 30 sinistra 5 100 destra 4 meno tieni iaia 30 aggancia sinistra 3 50 destra 5 meno 5 meno 150 sinistri frena scicanna e tre scambi entra da destra entra da destra 50 addosso 50 addosso via 50 sinistra 4 meno aggancia sei meglio per destra 3 più mossa per 3 più destra 3 più mossa 50 sinistra 4 più tieni dossata scende per sinistra 4 meno 30 destra 4 più subito sinistra 5 meno per aggancia destra 4 lunga 100 e frena aggancia destra 2 più allene 2 più allene 2 più allene il 100 sinistra 4 meno tieni 100 sinistra 4 meno tieni 50 aggancia destra 3 più aggancia destra 3 più 100 accenno sinistro pescollino destra 4 meno ghiaia occhio per sinistra 4 meno tieni 4 meno tieni 30 sinistra 3 più lunga sudosso ghiaia occhio sudosso ghiaia occhio 2 48 8 goddio ti ha vista già staccare il tempo ieri ancora di ha capito se si girava l'ultimo bravo se ne levati un po' vero? un po' si un po' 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 un po'